Ho già capito quello che lo sono chiuso con le tue vante, no, ma è troppo avanti, bravo, presa la vita, forza la tesa per terra, dai, guarda, presa la squadra, non è che punto scopri, in avanti, bravo, vieni dietro, subito dietro, subito dietro, presa fra, presa fra, , si è risparvoli, si è all'inconica, senza pussiera, e buttate, non va da me, ma si viene qui, è staccomando, ci vuole il libretto, dal libretto, il libretto, il libretto, lupo, yeah. Grazie a tutti!